Roberta, guarda la mamma che cosa mi ha comprato Il blush liquido di Shiglam nella colorazione Love Cake La mia preferita Ora lo metto subito Bella la colorazione Love Cake Ma lo sai che ce l'ho anche io? E non solo Cosa è il mattino? Sei rimasta senza parole? Oddio, ma è proprio sotto le colorazioni, beata te Ascolta, me le faresti vedere tutte? Sì, certo che te le faccio vedere, ci mancherebbe Queste sono otto colorazioni E adesso ti faccio vedere le altre sei Eccole, non sono fantastiche? Sono tutte bellissime Vorrei essere fortunata come te Beh tesoro mio, non tutti possiamo essere così fortunati Roberta, dopo dovresti venire Roberta, che cosa stai nascondendo? Niente, esce fuori dalla mia camera, stupida Non è vero, mente, mi stavo mostrando tutte le colorazioni dei suoi blush liquido di Shiglam Che cosa? Quelli sono i miei! Non li sai mai mai! A ficcarti le mani dove sai E a non toccare le cose degli altri, vero? Sempre la solita bugiarda Beh Martina, cosa pretendi da una bambina viziata come lei? Ma a proposito, ne vuoi qualcuno? Oh sì, grazie Mi piace Night Drive Eccolo, tieni il tuo Grazie Laura, sei gentilissima Ora ne ho due Tesoro mio, ti è andata male questa volta Ciao Martina Me la pagherete? Tutte e due Oh sì No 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 no